Bradi, grande! Vai, Bradi! Guarda, non lo so. No, o non è che va? Grande, Bradi! Vai, Bradi! Vai, Bradi! Grande, sopra a terra in due minuti! Dai che stai andando alla grande, Bradi! Altro che non faccio la gara, muoviti! Dai, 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 caro, dai! Guarda, non lo so avanti a te, Dai, gay del mio cuore! Chiamami e richiamami, è l'onore! Guarda bene avanti a te, signore, Chiamami soltanto amministratore! Vai, forte, l'amore! Te lo dico, eh! Cioè, tu devi portarli a fare i campi questi qua, non possono metterci dieci minuti a campi. Massimo uno scandalo! Giochi, vai, vai! Bravo! Grande, Marco! Vai, Marco! Guarda che Pietro è andato male! Guarda, io l'ho pensato a molla! Guarda, guarda, allora, abbiamo fatto caldaro, io prima batteria e mi seconda, e nuoto in una frese di giro. Stars shining bright above you, Night breezes seem to whisper I love you, Birds singing in the sycamore tree, Dream a little dream of me, I say nighty night and kiss me, Hold me tight and tell me you miss me, Cause I'm alone as blue as can be, Dream a little dream of me. Stars failing but I linger on, Oh, craving all the kills I'm longing to linger till dawn Just saying this, oh Sweet dreams till sunbeams find you Sweet dreams leave all worries behind you But in your dreams, whatever they be Dream little dreamer Dai, vai, vai, di qua, vai Dai, vai, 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 vai Dai, che c'è qua qua No, no, vai Vai, Ricchi, dai Aumenta, aumenta, aumenta Il numero, il numero Vai, Fabri Viene la bici, stai attaccato agli altri Vai, vai La bici è vinta, non è neanche sua Vai, Fabri, dai Dai, dai, Fabri Sempre in questa gara, Massimo che si mette le calze Comunque dietro, che bravo L'intervista al provvisoriamente secondo classificato della squadra Beh, provvisoriamente secondo Questo lo dico per la squadra Io sono riuscito dall'acqua prima di Tiziano Ho fatto la frazione di bici e l'ho lasciato dietro A piedi ho detto, è il mio presidente, ragazzi, è il mio presidente Posso io un M3 arrivare davanti al mio presidente che ha 15 anni meno di me? E allora ho fatto così Per non farlo, praticamente, ho rallentato Lui mi ha superato E poi gli sono rimasto a ruota dietro Giusto perché Quindi Tiziano, complimenti Grazie mille del favore Sono due euro Poi ci metteriamo Poi ci metteriamo Poi ci metteriamo Poi, grazie mille del favore Vai, Fabri Vai, Fabri Grande, bravo Grande, bravo Grande Primo della batteria Primo della batteria Poi, grazie mille del favore Grande Poi, grazie mille del favore Non si può stare Dai, dai, dai Donatella è uscita e a casa non c'è Sei scoppiata, sparita, non so più con me Donatella era una, non cercarla qua giù Se c'è stata è cascata, fa volata nel buo Donatella c'è stata, ma non chiederlo a me Bella Filini Mica, che spetta hai fatto? Ma noi non ne chiamo Fesce Ma se poi chiamano Filini, chiamano Fesce Dai, Marco Dai, Marco Dai, Marco Vale